Bentornato su Segreti da Chef. Siamo giunti al quarto video dove, come anticipato nel precedente, andremo a trattare la carne di maiale con la cottura sottovuoto e due semplici ricette. Se ti fossi perso i precedenti, in descrizione ti lascio i link. Come sempre, per ogni chiarimento o domanda, ti invito a scrivere nei commenti qua sotto. Il maiale, carne dalle ricche proprietà organolettiche. Il maiale raggiunge il massimo delle sue doti gustative solo con una cottura completa. Le parti migliori sono la bracciola e il filetto. Braciole. Le braciole sono fette di carne sezionate tra le costole. Dopo aver cosparso la carne col sale e pepe, inseriscila nella sacca sottovuoto insieme a uno spicchio d'aglio e rosmarino fresco. Per un risultato ottimale ti consiglio una temperatura di cottura di 60 gradi per 45 minuti se lo spessore della bracciola è di 2 cm. Per ogni mezzo centimetro in più rispetto a quello indicato, aggiungi 15 minuti di cottura. Al termine della cottura del bagno di immersione, la bracciola va ripassata in una padella con olio e una noce di burro. Attendi qualche istante prima di versare il fondo di cottura rimasto nella sacca sottovuoto. Filetto di maiale. Per un filetto che si aggira intorno ai 700 grammi, unisci in una terrina un cucchiaio di sale e mezzo di zucchero. Quando sarai pronto per la preparazione, e non prima, pena l'alterazione della proprietà organolettica della carne, cospargi tutti i lati del filetto. Questo composto funzionerà da salamoia durante la cottura della carne, garantendo un risultato morbido e saporito. Inserisci il sacchetto nella sacca sottovuoto e imposta la temperatura dell'acqua a 58 gradi. Cuoci per 1 ora e 30 minuti e ultima la preparazione su una griglia rovente. Il risultato finale sarà un filetto rosa e succoso. Anche questo capitolo è concluso. Se ti va, sarei molto contento se mettessi un pollice in su e condividessi con i tuoi amici per aiutare a crescere il canale. Mi raccomando, se non lo hai ancora fatto, non dimenticarti di iscriverti al canale attivando la campanellina per non perderti gli altri capitoli e o altri argomenti che andrò a trattare. Gianluca ti saluta e ti dà appuntamento al prossimo capitolo, dove andremo a vedere tempi e gradi per cuocere il pesce in sui. Dire non so cucinare non potrà più essere una scusa. Creati una buona giornata e ricordati, piatti chiari e amicizia lunga. Ciao!